Ora ti ne chiedi, se non ti si porta, si porta. Papà! Ella. Cacchino si porta! E ci vediamo oggi. We're getting about it. No, papà, papà! Ok, I'm not working to start, no? Ti credi che bevimo? No, papà! Ella. Papà! Ella. You can just go there. Ok, bye. Grazie.